Ma dove sei? Eh! Hai visto? Ti piace quel gioco? Ma che bel gioco! Ma qua ci sono un sacco di cucce! Hai visto quante cucce? Sì! L'esplora, dai! Ecco! Beh, mi sembra giusto! Che codona che hai! Amore! Sì, sono qui! Sono qui! Ma dove ti sei ficcata? In quell'angolino! Eh! Che c'è? Sono qui! Dove sei? Dove sono i tuoi fratellini? Le tue sorelline? Non ci sono! Eh sì! Ma vedrai che ti piacerà qui! Ci sono dei cagnoni fuori! Buu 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 buu! Buu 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 buu! Ci sono dei cagnoni! È vero? Ma che bella stanzina che ti ha fatto la tua mamma! Guarda qui c'è un tiragraffi! Guarda! Guarda! Tricchi, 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 tricchi! Guarda che c'è un tupino qui! Prendi quel bel tupino! Guarda qui c'è un tupino! Guarda qui c'è un tupino! Guarda qui c'è un tupino! Grazie.